Benvenuti alla prima edizione di Palmetto Festival! Morda, Medicina Chloro e Omar Fantini! Abbiamo una delle città più belle sul territorio, ma tutti sembravano essersene dimenticati. Avevamo un sacco da insegnare, ma non sapevamo quale orecchie avrebbero voluto ascoltare. Abbiamo un numero esagerato di commercianti e professionisti che si sbattono, e anche troppo. Ma non sapevamo come mostrarvelo. Quindi ci siamo detti, organizziamo una cacchio di festa come questo paese non l'ha mai vista! Urnano, siete in fermento! Fermento Festival, riprendiamoci la città! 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 Fermento Festival, riprendiamoci la città!